E' sempre lì che spero Via Donatello Noccio L'hai giocato il jolly eh? L'hai giocato tutto il jolly Eh ma del resto dai se non c'è il percorso tecnico dobbiamo inventarci qualcosa Finistra Finistra Non ho capito? Non hai giocato Non è giocato Ma che faccia Non è giocato Tornare Non è giocato Non è giocato Non è giocato Non è giocato Sì, non ci ha fatto caso di seguire Che soddisfazione! Sì, sì, anch'io Ah, quello che diceva il tipo, forse Dai, qualcosina abbiamo fatto La mia morte La mia morte Ma morte La mia morte La mia morte Non ci ha fatto Ma morte Ma morte La mia morte Un'altra La mia morte Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.